è uscito dalla tua bocca. A mai più! No, niente di... Non finisce qui, signorina Delfina. E tu, non fissarmi con quella faccia da vacca moribonda! Su, calmati, che ti divertirai. Ti piace il posto? Ti piace o no? No, no. Oh, che noioso. Siediti, è un posto carino, va di moda, me l'hanno consigliato. È molto carino. Sì, ma non potevi scegliere un posto più classico? No, non potevo. Guarda che gente. No, no. Bevi qualcosa e rilassati. Fatti portare bene, qualcosa sì. da bere. Sì. Prendi un bel daiquiri, eh? Ma qui non c'è niente che mi piace. Come fai a dirlo se non hai ancora assaggiato niente? Hai occupato il tavolo? Ciao! Federico! Ehi! Come stai, campioni? Hai visto? Ma siamo tutti qua. Ci siete tutti, eh? Ciao! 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 Sì, ciao, sei Mattia. Felice? Dimmi una cosa, che significa tutto questo? Questa è la tua festa di addio al felice mondo dei single, Federico Fritzenwalden! Ah, brilleremo, mio amor! Andiamo a brillare, mio amor! Sono così felice, Delfina, vita mia, bene! Buona serata, tesoro mio caro! Grazie, esci anche tu, sei una favola! Ma molte grazie, certo che esco! Devo vedermi con gente molto simpatica e passerò una serata bellissima! Deve essere Pedro che mi aspetta! Ciao, dolcezza! Ciao, mamma! Ciao! Ciao e divertiti! Ciao, amore mio! Va tutta a gonfie vele! Che strano, mi sembrava... Ancora non se n'è accorta! E quando succederà, sarà tardi! Hai due possibilità, o ti gratto o ti dai la parrucca a metà festa! Ah, bene! Pare che quando gli indiani si dipingono la faccia, si preparano alla guerra! La tua è solo invidia, bella mia, perché non c'è mai stato un soldato interessato a guerreggiare con te! Dimmi una cosa, non hai per caso visto il mio avvocatino? È uscito con Federico. Oh, è un vero peccato. Tu non sai cos'è la vergogna, vero? Potrebbe essere tuo figlio. Mi vergogno da morire, non sai quanto. Sono persino diventata rossa. Dimmi una cosa, non è che saresti capace di farmi gli auguri? No. No? No. Bah, non importa, fallo inconsciamente. Ciao. Scusa, ma mi hai toccata, Beba? Io non ti toccherei neanche morta. Perché? Non so. Sento delle strane cose, non so. Non lo so. Ciao. Oh, vergogna. Andiamo a brillare. Ah, è fuori di testa, mamma mia. Che famiglia mi ritrovo. E vai. Non ci posso credere. Federico, hai ordinato un succo di frutta? Ma il tuo addio è scelpato. Io ho chiesto un succo perché non sono abituato a bere. E non ci crediamo, ragazzi? Oh, non sarà invece che tu hai paura di essere punito dalla tua fidanzata? Se torni a casa e puzzi di alcol? Per favore, smettetela di prendermi in giro. Basta, fatemi passare una bella serata, per favore. Dai, servine un po' a tutti, Claudio. E tu, vieni con che me, c'è? Tedesco. Ecco fatto. Sì, non se ne accorgerà, dai. Ma che cosa vuoi? Ma perché ci tratti così, eh? Questi sono i tuoi amici, sono venuti per stare con te. Non puoi reagire così. Va bene, io cerco di calmarmi, però ricordami di ucciderti domani. Ok, va bene, ma ora festeggiamo. Un momento, se me lo permettete, vorrei proporre un brindisi a bravo, Federico. Bravo, alziamo bravo, e svuotiamo tutti i bicchieri. A Federico, ragazzi, e agli amici. A noi. Salute, Federico. Fino in fondo, fino in fondo. Così si fa, Federico. Dai. Bravo. Bene. Bravo. Ma c'era dell'alcol. Non essere paranoico. Ecco, vieni. Questo è il momento della tua sorpresa. Vieni con me. Sorpresa per Federico. Ma dove mi volete portare? Dai, andiamo. È una sorpresa. Devi scoprire tu di che si tratta. Dai, colpiscilo. Colpiscilo. Sì. Quel ragazzo non verrà, vedrai. Verrà. Scommetto che verrà. Quel ragazzo è uno dei nostri. Ha bisogno di sfogarsi. E sai quanta voglia ho io di sfogarmi su quella faccetta? Non sottovalutarlo. Dietro quella faccetta, come dici tu, c'è della rabbia, tanta rabbia. Eccomi. Ciao, Pivello. Sapevo che non mi avresti deluso.
Signore e signori, ecco a voi il cane! Che carino, è perfetto per andare in ufficio. Il cane! Bravo, va bene, ho indossato il costume, ora basta. Ma sentilo! No! Signore, questo è soltanto l'inizio. Buono cane, faccuccia. E suggerisco che tutti i presenti facciano un bel applauso a Federico, che questa sera abbandona la sua condizione di single. Molto gentili. Al bene più prezioso di un uomo, la sua libertà, che ora sta per lasciare sposando la nostra amica Delfina. Tutto fino in fondo. Che ci faccio come qui? Sarebbe? Come che ci fai qui? Se non lo sai, te lo spiego io. Stiamo celebrando il tuo addio al celibato perché ti sposi con Delfina. Io non voglio sposare Delfina. Scusate, non fateci caso. Non sa quello che dice perché è un po' non ubriaco. Sono ubriaco, so cosa dico. Lasciatemi solo. Lasciatemi solo. Ma che cos'hai, Federico? Lasciatemi solo, ho detto. Federico! Fermati, Federico. Vieni con voi qui. Non ci vengo. Vieni, sto bene, lasciatemi. Lasciatelo andare a prendere un po' d'aria. Beviti lo champagne, tanto ora torna. Ma com'è possibile che non sia ancora arrivato nessuno? Finalmente! Sorpresa, mamma è qui, tesoro! Amore, sono così contenta! Che cosa ci fai tu qui? Non avevi una festa? Sì, avevo una festa ed è questa e sono qui. Che carino questo posto. Ma non è venuto nessuno. Cos'è successo? È patetico, un disastro. Arriva Giusefina Barrioso Campo, una vera ciao, idiota. Ciao, Delfina! Ciao! Che meraviglia, sei divina! Grazie! Scusa se sono in ritardo, ma c'era un traffico terribile. Terribile, sì. Perché non c'è nessuno? Oh, Fatine, per favore, vi prego. Mandatemi un segnale, perché io così non posso vivere. Non può essere che Federico mi abbia proibito di vedere i ragazzi. Ditemi che tutto andrà bene. Ditemi che potrò essere felice. Ho una pietra sul cuore e dentro lo stomaco. Paloma, sei tu? No, sono io. Assassino, ma... che Flor, cosa vuoi? Sono aiuto! Io. Sono io! Sono io! Federico, sono io. Che ci fai qui? Ho preso una decisione molto importante. Che decisione? Di non sposare Delfina. Voglio sposare te. Míos, existías para mí.